Amici dell'arte bianca, buongiorno! Allora, oggi voglio proporvi un pane veramente semplicissimo che tutti voi potete provare a fare, perché comunque è un pan bauletto o pan carré, dipende comunque dallo stampo che avete a disposizione, che possiamo fare in 3 ore, ok? Per cui in pochissimo tempo possiamo fare e avere a disposizione in casa nostra questo pane morbidissimo, sofficissimo, con pochissimi ingredienti, ok? Quindi stavolta il video magari sarà anche più breve perché non sono tantissimi i passaggi. Vi consiglio naturalmente di seguirlo tutto, mettere un like naturalmente e iscrivervi al canale per avere le notifiche sull'applicazione e di provarci perché veramente è semplice stavolta. Quindi, video, sigla! Ingredienti: 500 g di farina 00, 220 v di forza significa comunque 11 grammi circa di proteine, ecco. 300 g di acqua a temperatura ambiente, 4 g di lievito secco, oppure se utilizzate il fresco, quindi diciamo il cubetto, utilizzatene 10 grammi. Ecco, questo per una temperatura ambiente di 20-21 gradi. Ecco, se ci avviciniamo invece alle alte temperature in estate, dimezzate completamente le dosi in piena estate. Ecco, poi sta a voi dosare il lievito per avere comunque queste tempistiche di circa 3 ore. Ecco, 8 g di sale, 40 g di olio extravergine di oliva. Inseriamo in planetaria o in impastatrice tutta la farina, il lievito sbriciolato oppure direttamente mischiato alla farina e gran parte dell'acqua o tutta l'acqua addirittura, se preferite. Allora, mischiamo un po' gli ingredienti, poi inseriamo anche, come vedete, il sale e per ultimo, quando iniziamo, diciamo, a formare l'impasto, possiamo cominciare ad inserire anche l'olio, però naturalmente questo lo inseriamo piano piano a filo, ecco, soprattutto perché comunque io vi ho consigliato una farina per queste brevi lievitazioni abbastanza debole, una farina debole, per cui comunque non tenderà ad avere una maglia molto forte anche all'interno della planetaria o dell'impastatrice, per cui facciamo abbastanza attenzione perché comunque sarà già abbastanza morbido come impasto. Ecco, non tende ad essere molto tenace, visto comunque la poca forza che ha. Ovviamente potete utilizzare anche un V un po' più alto, però vi sconsiglio di utilizzare magari la Manitoba perché è un po' inutile, ecco, per questa breve lievitazione. Allora, finito di formare l'impasto, andiamo a fare una pallina e la lasciamo riposare per 40 minuti all'interno del contenitore chiuso, mi raccomando. Ecco, dopo questi 40 minuti prepariamo il nostro stampo. Ecco, come vedete io ho questo stampo con cui posso mettere il coperchio durante la cottura e il pane prende proprio una forma squadrata anche sopra, altrimenti potete usare semplicemente uno stampo da pancake. Ecco, questa è una lunghezza di 21 centimetri per questi 500 g di farina, altrimenti comunque dovreste aumentare le dosi. Ecco, adesso andiamo a stendere proprio bene il nostro impasto, mettiamo un po' di farina sotto e poi ci aiutiamo anche con il mattarello a stenderlo bene, perché adesso andiamo a fare la cilindratura. Andiamo a fare la doppia cilindratura del nostro impasto prima di inserirlo nel nostro stampo. Ok, perché così gli diamo un po' di forza anche per lievitare, per crescere naturalmente sia nel forno che durante la lievitazione all'interno dello stampo, prima. Se facciamo un po' di pressione
ci aiutiamo col mattarello naturalmente, un po' di farina perché comunque non abbiamo, adesso non è proprio molto tenace perché abbiamo una farina molto debole, abbiamo detto, quindi si fa stendere tranquillamente, non è, anche se non è alta idratazione, è abbastanza bassa, abbiamo un impasto veramente morbidissimo. Adesso andiamo a fare la seconda cilindratura e prepariamo il nostro stampo. Guardate, io comunque, anche se è antiaderente completamente, non succede niente, ecco, io metto sempre un filo minimo di olio proprio con la carta. Allora lo inseriamo, lo lasciamo qua finché arriva al bordo qua, ok? Mettete il vostro tappo, se avete questo stampo bene, vi lascio tutti i link in descrizione anche se lo volete prendere più grande per fare il doppio impasto. Quando è lievitato fino a questo punto potete procedere con la cottura. Naturalmente poi con lo stampo senza il tappo magari potete aspettare anche un pochettino di più. Allora prepariamo il forno a 190 gradi, cuociamo per 45 minuti nella parte medio-bassa. Potete utilizzare sia statico che ventilato, non ha importanza, io ho utilizzato lo statico in questo caso. Allora, adesso praticamente andiamo a ribaltarlo subito dopo la cottura e lo lasciamo sulla griglia di raffreddamento per un'oretta, sulla nostra griglia di raffreddamento, e adesso procediamo col taglio perché vi faccio vedere davvero quanta morbidezza in questo pan bauletto che si lascia tagliare, veramente, guardiamo, veramente morbido, È un pane semplice, si può fare anche con cereali, con altre tipologie di farine, ecco, io vi propongo questa versione semplicissima. Naturalmente vi invito ad iscrivervi al canale, naturalmente con la campanella, per ricevere le notifiche di ogni mia pubblicazione, diciamo, ecco. Poi sotto vi lascio tutte le fasi, tutte le sezioni del video e anche gli ingredienti con naturalmente anche i link utili, magari dello stampo e di altre cose che ho utilizzato nel video naturalmente. Quindi vi saluto e vi auguro una buona giornata. Alla prossima!